Le vertigini colpite al cuore Cosa sono gli spiragli, se non brevi lampeggi, attraverso cui si intravede quel mondo nuovo che ci illudiamo possa far dimenticare lo spiacevole odore dei nostri giorni deperibili? Ci piace stare entro cornici, camminare sotto il sole senza lasciare ombre Avere amanti celate nel taschino bucato della giacca Esibire fisionomia senza scadenza nell'angolo ottuso del supermercato Credere ai sogni racchiusi nei fiocchi di neve Avere figli per tramandare casati e colpe Costruire torri su torri farcite di voglie e desideri La sera avventurarsi in luoghi astrosi seguendo i trilli di berretti assonagli Pur di non vedere lo storpio saltellio nel giro quotidiano dei mattini Diversi e uguali Sullo stesso mare a partorire scie che le onde in un attimo fanno scomparire Ognuno racchiuso nel suo bozzolo A farsi cullare dal proprio canto ammaliatore A farsi cullare dal proprio canto ammaliatore